Gormiti, potenza degli elementi, forza della roccia! Combatti, Avok! Oh, avete portato un amico? Beh, io non ho alcun bisogno di amici! Non credo ne abbia molti! Gratus, lascia Gorr ora! Gnag! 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 È stato divertente! Ma non ho tempo da perdere! Chissà cosa potrei fare con tutta l'energia rubata alla vostra preziosissima foresta! L'aggello oscuro! Vuoi l'energia? Prova questo! Tornado di roccia! Per fortuna non si è ancora nutrito dell'intera foresta. Combatti, Thorak! Togliti quel sorrisetto dalla faccia, Darkhan! Toro furioso! Oh, davvero? L'agelo ardente! Vivo energia, Trek! Il frammento rende il Darkhan più forte! Un po' troppo caldo per voi! Fuoco! Cosa? Trek! L'ho preso! Non ridi più ora, eh? Trek! Quando sei pronto, Thorak? Toro furioso! Grandissimo boom! Ben fatto, Trek! Sempre imbattibili Gormiti senza limiti Gormiti irraggiungibili Chi mi fermerà? The land is back The legend is back Dormiti! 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 Grazie a tutti